Uè, bella a tutti ragazzi! Prima di andare a vedere il Fanny, volevo un attimo aprire con voi due nuovi prodotti che ho voluto prendere perché sono veramente da paura! Nuovo mouse e nuove cuffie, ovviamente marca Logitech Serie Pro X. Apriamo il mouse! Ed eccolo qua ragazzi, il nuovissimo mouse Pro X Wireless Super Lite. Io ho già quell'altro ed eccolo qui, questo è molto molto più leggero. Wow! Sembra neanche di non averlo in mano! E ovviamente anche le cuffie non potevano mancare. Olè! Sempre del set Pro X, vediamo un po' com'è. Guardale qua, guardale! Eccole qua ragazzi, meravigliose, meravigliose! Logitech G Pro X. Trovate comunque nelle mie storie di Instagram, proprio quest'oggi, tutti i link dedicati e nella descrizione del video. Andiamo al Fanny! Ok, ci siamo signori! Xhuder culo per terra lo chiamavano. No, no, ma scusi, io sono ancora vivo. Adesso sai che Xhuder diventa Xhuder culo per terra. No, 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 che cazzo stai dicendo? È un cambio di ruoli. Oh, stiali tranquillo che secondo me è culo per terra qua è solo lei. Wow! Nascosto nei vasi! Scusi, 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 devo ripetere? Ripeto un attimo, per te lo metti e cinque, mi scusi. Ecco che secondo me è culo per terra qua è solo lei. Wow! E fei, io sono andato sopra, salgo sopra. Ma stiamo scherzando. Vieni qua! Ma porca puttana! Ogni volta lo stesso scorso! Allora, allora! Ma porca puttana! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Ti sparo, eh! Minchia, se non ti fermi ti sparo! Ah, vaffanculo! Gliel'ho detto! Gliel'ho detto! Gliel'ho detto! Sì, ma mi stavo distruggendo! Ho il cazzo addosso! Alleluia! Alleluia! Prendo cazzo! Porco cazzo! Alleluia! Yo! Oh, ragazzi! Oh, ragazzi! Che non lo sentite! E poi dobbiamo scordare la sua minu serif! Cosa fa? Eh, la tutta un medico e un avvocato amano la stessa ragazza e il medico le regala una rosa e l'avvocato le regala una mela la ragazza chiede all'avvocato come mai mi hai regalato una mela di solito si regalano le rose e l'avvocato risponde perché una mela al giorno toglie il medico di torno e poi volevo dirle faccia l'occhio lino, faccia l'occhio lino, faccia l'occhio lino, se ha csRYat, la banana del siril. No, no, ti soggio completamente non mi cogli ho preparato allora Siamo sul main sopra Brutal, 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 brutal e fa che mi ha sparato Sono morto ma si è buttato giù come la Cosa devo fare Che cazzo fai E non lo so Partito malissimo Sì, proprio tu hai un abbonamento amazon prime Sì ce l'ho ma lo sai che ti puoi abbonare gratis al tuo canale twitch preferito Ah sì e come faccio ma ti basta digitare porca troia Aspetta E dove sta Efe Sì ce l'ho capito cosa devo digitare Sto ancora urlando è fevero Dimmi Sei stronzo Mi dai la mia tortina amo per favore Non te la merichi Ah beh il fatto che non me la merito non vuol dire che tu non me la debba dare non sei mica il giudice divino per favore Eh l'ho cucinata io però Ah Posso avere adesso la mia torta per favore Oh ti sei preso l'acqua che hai finito? No E io non ti regalo più le uova di Pasqua Eh capitale Cazzo che paracone che fa Regate un uovo di Pasqua meraviglioso figa stronza Sono andato prenderglielo ieri Oh grazie grazie Non mi porta la mia torta Oh la vittà Dio Dammi la mina Dammi un pa' di mina Posso rifarla? Posso rifarla? Bello l'arco meccanico lo prendiamo Cioè devo dire che c'è veramente un bel loot qua Questa partita la vinciamo Eh vabbè Ivo 6929 è dei nostri What? Come? La cazzo di sua madre Cazzo Cazzo Io non sento spa Signori le partite in pubblica Camperato nel cesso Io non sento spa E per farmi perdurare Le ho portato del content nuovo Addirittura del content nuovo Senta qua Autoblue Corro con i Brutal Le hai messa lì O me è sola Non tornare in città Brum brum Perché? Le ho portato del content Perché? Sono un cantante E sono famoso in Bangladesh Ora vi faccio una Una canzone Bangladesiana Quindi mi vengono Io non scendo Cosa cazzo di entrato Nell'angoletto Basta un poco Di zucchero E lo snappo Fa su Fortnite Lo snappo Fa su Fortnite Lo snappo Fa su Fortnite Mi dispiace Che lo snappo Non conosce La figa Non conosce La figa Non conosce La figa Io ti dico Snapetto Un consiglietto Lo sai Anche se sei forte Il cazzo Non si allungherà Ciao